Per parlare del mondo agricolo siamo con Arnaldo Bovolenta, produttore sementi Polesani, una realtà importante per quanto riguarda il settore agricolo, specialmente nei cereali della provincia di Rovigo. Com'è la situazione, Arnaldo? Io in questo momento non vorrei assolutamente parlare di problematiche agricole, però mi tocca. Mi tocca nel senso che da un po' di tempo in agricoltura, soprattutto nel nostro territorio, avvengono cose strane. In che senso? Innanzitutto, a mio avviso, siamo di fronte a una crisi importante, incisiva. Da un po' di tempo, tra l'altro, ci sta attanagliando questa crisi. Ma qual è il problema? A mio avviso sono le risposte che non vengono date. Dalla politica o da quant'altro? Adesso si è aggiunta anche l'Europa. L'Europa, secondo me, sta abbandonando letteralmente il nostro mondo agricolo. Proposta di una PAC che sarà penalizzante dal 28 al 34, sarà molto penalizzante, cioè avremo minor reddito per le nostre realtà aziendali. Non solo, ma sembra tra l'altro che il famoso Mercosur stia andando in porto. Ecco, ricordiamo che la collaborazione con i paesi del Sud America. Esatto, Brasile, sì. Argentina e altri paesi del Sud America. Sì. Ma perché questo sarà un problema? Sarà un problema soprattutto per il nostro territorio, in quanto noi come polesani, nel Polesine, portiamo avanti un discorso agricolo che riguarda in particolar modo derrate alimentari, mais, soia, grano. Ecco, io mi vorrei anche soffermare sul grano. Perché? Beh, innanzitutto, come ho già avuto modo di far presente, è la derrata alimentare più seminata nel mondo. Non solo, ma il nostro Polesine, la nostra provincia di Rovigo, è la prima provincia a livello regionale per quanto concerne la superficie grano. Noi da quest'anno abbiamo, nel 2024, abbiamo seminato qualcosa come 35.000 ettari. Bene, a fronte di questo impegno, quindi tra l'altro siamo anche, oserei dire, abbastanza bravini nel fare le nostre cose, in quanto il grano ci viene richiesto e acquistato da grossi gruppi del mondo agroalimentare, uno fra tutti, Barilla. Barilla viene in Polesine a acquistare grano, parecchio grano. Ecco, però, provincia di Rovigo in particolare, il discorso del fotovoltaico, il discorso del biometano, eccetera, non vengono a sottrarre terreno da una parte, energie anche per l'agricoltore, cioè a lunga scadenza questo non potrebbe essere un boomerang? Allora, per quanto concerne il fotovoltaico, io concordo con la sua tesi che al nostro mondo agricolo sarebbe una penalizzazione, ripeto, fotovoltaico. E quindi, per esempio, perché non sfruttare i capannoni che abbiamo, magari vuoti anche, perché no? Ma non solo, ma io sarei più convinto e propenso di investire sull'agrivoltaico, in quanto da studi e da proposte e progetti messi in campo andiamo a recuperare un 65% di terreno agricolo. Quindi la nostra azienda agricola produce e ci porterà anche energia, che noi in Italia abbiamo assolutamente bisogno. Però faccio una domanda proprio da profano. Che differenza c'è tra l'agrivoltaico e il fotovoltaico? Perché fondamentalmente gli ultimi impianti che ho visto sono quasi uguali o molto simili a quelli che c'erano prima. Quindi l'agrivoltaico che differenza è? Ecco, l'agrivoltaico che differenza ha? Beh, innanzitutto viene lasciato uno spazio nel terreno per poterci seminare e quindi i pannelli vengono alzati in modo che possano transitare attrezzi agricoli, non solo, ma ci sono delle regole ben chiare da rispettare e quindi lì andremo a recuperare un 60-65% di terreno agricolo, che non sarebbe una pessima idea, sarebbe anche un valore aggiunto che andrebbe nelle varie aziende agricole. Ma è un terreno agricolo che adesso è incolto o un terreno agricolo che già state sfruttando e con l'agrivoltaico lo sfruttate?
Perché in ogni caso una perdita di terreno ci sarebbe. Sì, avremo una perdita attorno al 30-35, mettiamo anche 40%, che però andremo a recuperarlo sotto forma di energia. E ripeto, la nostra Italietta ormai ha assolutamente bisogno di recuperare energia, ma anche il Veneto. Il Veneto ha fame di energia. Ecco, questi impianti, biometano da una parte, fotovoltaico dall'altro o agrivoltaico, eh, a livello di agricoltore medio, perché vedo che ci sono grossissime imprese a livello anche internazionale che stanno investendo su questo. In un mondo agricolo come il nostro, come Polesano, che al di là di qualche struttura con migliaia di ettari è ancora parcellizzato con piccole imprese, questo non potrebbe portare via linfa vitale all'agricoltore che ha sotto i 50 ettari? Lei tocca un nervo scoperto delle varie problematiche polesane. Lei sta parlando della piccola media azienda agricola e la piccola media azienda agricola in questa fase sta affrontando una crisi spaventosa. Oggi lo dico a denti stretti, però molto probabilmente la piccola realtà aziendale, mentre una volta i 20-30 ettari erano sufficienti per fare reddito? no, uno era, cioè, viveva una famiglia Sì. decisamente e degnamente viveva la famiglia. Adesso siamo in forte difficoltà. Se poi addirittura hanno qualche debito, sono carenti dal punto di vista delle attrezzature, è ancora più problematico il tutto, anzi non ce la fa. Io consiglio alla piccola azienda agricola o di tenersi il terreno, diciamo così, per hobby, no? Magari sabato e domenica vanno a fare il giretto, o se no la devono vendere. Ma qua non rientra anche una certa pigrizia dell'agricoltore polesano. In altre realtà, Conegliano, mi viene in mente il comprensorio del vino, hanno inventato il prosecco da una parte, però i terreni che costano tantissimo. Se paragoniamo un ettaro di terra a Conegliano, che è più o meno sui 600-700 mila euro, a un ettaro di terra qua da noi che costa dai 25 ai 30 mila euro, c'è qualcosa che stride ed è forse anche imputabile a una certa pigrizia di fare agricoltura estensiva. Sì, la sua domanda è anche pertinente. Le posso però garantire che l'agricoltore polesano non è mai stato pigro. Fondamentalmente, storicamente, sono i nostri agricoltori, sono dei grandi lavoratori. E ultimamente sanno anche fare il loro lavoro. Ripeto, fatto sta che le grossissime realtà agroalimentari vengono nel nostro Polesine a acquistare i nostri prodotti. Quindi stiamo facendo anche un prodotto di qualità che che il mercato ci sta premiando. Uno fra tutti, la filiera Carta del Molino Barilla, che da anni è interessata al nostro prodotto. Sempre però sull'estensivo. Sempre sull'estensivo. Da un punto di vista noi non abbiamo neanche il territorio per fare prosecco, sia ben chiaro. A parte che siamo stati penalizzati e la regione Veneto, e anche lì ci sarebbe da aprire un bel capitolo. La regione Veneto ci ha penalizzato quando è stato ora di scegliere il territorio del DOP. Esatto, le superfici a prosecco. Noi siamo stati penalizzati in tutto il Veneto, praticamente. E quindi, ma fondamentalmente non abbiamo neanche il territorio per poter fare le prosecco. Questo non... tornando ai discorsi nostri, perché sennò qui va a finire che parliamo sempre di problematiche, di crisi. Ma allora, diamo anche uno spunto imprenditoriale. Cosa si deve fare? L'Europa ha già capito, cioè stanno ragionando a livello europeo che stanno penalizzando l'agricoltura a favore molto probabilmente di cosa? Delle strutture meccaniche, strutture adesso sta andando avanti molto il device, il satellitari, quindi sta privilegiando dei settori tecnici a sfavore della nostra agricoltura. E qui ci siamo. Ma quello che è il mio rammarico qual è? A livello nazionale, le nostre associazioni non si stanno muovendo. Non si stanno muovendo. Anzi, questo sarebbe il momento di dare delle risposte particolari. E quindi parte proprio la richiesta parte da noi polesani, le nostre associazioni si devono unire. Non possiamo, in un territorio che
in difficoltà, in crisi, avere 10 associazioni che rappresentano il mondo agricolo. È un grosso errore. Un'altra cosa, ho la sensazione che anche la regione Veneto si sia dimenticata del nostro Polesine. Adesso andremo a votare e tutti correranno qui, ma noi dovremo chiedergli, chiedere a questi signori qua cosa hanno fatto per il nostro Polesine, cosa hanno fatto per il nostro Parco del Delta. Io ho la sensazione che non hanno fatto niente qui, niente. Abbiamo uno dei migliori parchi d'Europa. Il Parco del Delta è il miglior parco d'Europa, signori. Bene, la regione Veneto, e qui va detto, ma io non sto facendo un discorso politico, sia ben chiaro, perché sono anni che avviene questo. Non è stato fatto niente per il nostro Parco del Delta. Ecco, un'altra criticità nel mondo agricolo è tanto la mancanza di reddito. Ce l'ha detto lei appunto che piccole e medie aziende hanno difficoltà. E per voi commercianti, che ci diceva fuori onda, uno dei problemi che stiamo facendo noi da banca alle aziende perché non riescono ad avere credito. Anche qua, qual è che potrebbe essere una formula per superare questo problema? Qui queste formule qua bisogna rivolgersi assolutamente al mondo bancario, un mondo bancario che deve essere anche, a mio avviso, avvicinato da chi ci rappresenta più che altro. Ma anche lì ci sono dei ritardi, quindi adesso per esempio noi andremo a importare sempre di più, stiamo importando già ora sempre di più, è stato aumentato paurosamente l'import di grano duro, infatti vedi le quotazioni, si vedono le quotazioni del grano duro a livello nazionale, ma abbiamo uno standard qualitativo altamente qualificato, cioè noi produciamo dei prodotti validi, validissimi, ma non solo, ma anche i principi attivi che andiamo a usare per difendere il nostro prodotto sono principi attivi che hanno un certo standard. E quindi lei dice che tutta questa qualità, che è anche imposta tra l'altro a delle regole nostre, che sono i nostri standard molto importanti, non vengono sufficientemente riconosciute e pagate? Assolutamente. E quindi anche questo è anche un momento particolare che all'azienda agricola dovrebbe arrivare un po' più di denari, ma il mercato non ci sta assolutamente privilegiando. Però in un'altra intervista lei anzi dice, sta affossando l'azienda agricola. In un'altra intervista ha parlato di PAC, eccetera, che fuori onda mi diceva, guarda, a questo punto sarebbe meglio non ci fossero nessun contributo e la bravura del mercato ci dovrebbe pagare al di là del sostentamento europeo o altro. È ancora convinto di questo? Io sinceramente non so darle una risposta in merito perché la situazione è decisamente problematica e difficoltosa. Io a questo punto chiedo a chi può effettivamente fare qualcosa, le nostre istituzioni, le nostre associazioni, di intervenire, ma immediatamente. Immediatamente l'azienda agricola nostra è in ginocchio, sta soffrendo. Allora faccio un riassunto di tutta la nostra chiacchierata bovolenta. Lei vede, al di là di una come si dice, abbandono da parte della politica nel settore, vede proprio anche tra le criticità più importanti il ruolo delle vostre confederazioni, Confagricoltura, Coldiretti, CIA e quant'altro, che non riescono a fare cartello e squadra e probabilmente è questo poi il sunto noi abbiamo bisogno del suo pensiero. In questa fase, in questo momento storico, noi avremo bisogno di associazioni che effettivamente siano dalla parte dei nostri agricoltori, con delle proposte interessanti, con proposte che vadano nella direzione di privilegiare i nostri agricoltori. Questo purtroppo non sta avvenendo. Il nostro agricoltore è sempre più in difficoltà. La nostra agricoltura è sempre più in difficoltà. E quindi io auspico che a questo punto le istituzioni, come le dicevo prima, e le nostre associazioni vengano in soccorso del nostro mondo agricolo, perché oggi veramente bisogna venire in soccorso.